Fapevi che Sheila nella vita reale sia persino candidata alle elezioni? Ecco quattro interessanti curiosità su Kimberlyn Brown di cui forse non si è ancora a conoscenza. L'attrice di Beautiful è nata il 29 giugno del 1961, quindi è del cancro ed ha 63 anni. Ha fatto il suo sordio da attrice nel 1984, dunque all'età di 23 anni. La svolta però è arrivata nel 1990, quando è diventata Sheila Cattery in Febbre d'Amore, sotto gemella di Beautiful. Due anni dopo invece, sempre con lo stesso ruolo, è approdata proprio a Beautiful. Ormai sono ben 34 anni che interpreta questo personaggio, che tra l'altro le ha permesso di vincere due premi come migliore cattiva. È una fervente repubblicana, tanto che si è persino candidata al congresso degli Stati Uniti per il distretto della California. Purtroppo ha perso contro l'avversario democratico. È sposato dal 1991 con Gary Peltzer. I due hanno avuto una figlia, Alexis Marie, ed un figlio, Nicholas James. E tu che cosa ne pensi di questa attrice? Ti piace?